Allora amici siamo ci stanno sedendo il tavolo, il fattore, il sindaco ci stanno riconciando arriverà dalla uscita del palio Ma valla hanno fatto pipo e ci eravamo rinnovati un anno da oretta Tutto è pronto ecco lui ci si ripalazzo Allora arriverà il ceccio di questo palio straordinario Allora Grazie. Semplice ma bello. Semplice ma bello. Semplice ma bello. Lui è alpino. Semplice ma bello. Semplice ma bello. Semplice ma bello. Facciamo la spiegazione. Ma il baciamano sarà pezzo. La dama sarà... Che ne so... Vora dite la pace. Vora dite... Qualcosa. Grazie. Semplice ma bello. Vora. ... Grazie.